ovunque tu sia fermati un istante prenditi un momento solo per te un momento per iniziare a respirare a respirare profondamente inspiro ed espiro profondamente ora e mano a mano che lo fai la mia voce si trasforma nella tua voce interiore una voce forte e chiara che ora ti dice io ho successo successo io sono una potente calamità per il successo amore salute e successo sono irresistibilmente attratti da me ho una fiducia inesauribile dentro di me la vita è semplicemente fantastica in ogni momento c'è sempre un modo se mi impegno sono sono in pieno fermento ed eccitazione perché tutti i miei sogni si sta noterando le cose grandi ed immense sembrano venire sempre a modo mio è naturale essere felice è naturale avere fiducia le migliori opportunità mi cadono addosso io sono energia e vita che pulsa io merito successo è piena felicità io mi amo e mi accetto per quello che sono tutto funziona sempre alla perfezione per me io so chi sono poco importa anzi nulla quello che gli altri pensano di me sono un centro permanente di positività gioia e amore scoppio di gratitudine per tutto il mio successo uso uso il pensiero positivo per manifestare la mia vita positiva io scelgo di pensare positivo e creare una vita meravigliosa per me mi viene facile avere successo in tutto quello che faccio le persone mi guardano e mi chiedono come faccio ad attrarre così naturalmente la pienezza io penso in grande io penso in grande io agisco con coraggio l'universo risponde sempre ad ogni mia singola richiesta sono felice sono felice per la mia vita le cose hanno un modo di funzionare da sole io coltivo ogni giorno la gratitudine perché ho fortuna la vita è truccata a mio favore io amo chi sono e amo ogni mio singolo giorno i miei obiettivi e i miei sogni si avverano sempre mi piace essere sempre il migliore e di fare il meglio che posso in un certo qual modo l'universo mi aiuta sempre a raggiungere i miei obiettivi i miei sogni si stanno materializzando davanti ai miei occhi la ricchezza dell'universo circola nella mia vita e scorre nelle mie vene l'abbondanza mi arriva in valanghe di prosperità il denaro mi vuole ho motivazione e ambizione posso facilmente riprendermi e sollevare il morale quando è necessario è facile essere ottimisti la ricchezza mi circonda l'abbondanza l'abbondanza mi appartiene quando voglio qualcosa quella viene naturalmente da me la mia mente attrae tutte le cose buone per me ho successo ho successo in ogni settore della mia vita grazie per la salute la felicità e il successo di ogni singolo istante tutto ciò che faccio e penso è grandioso impossibile fallire perché tutto ciò che accade contribuisce alla mia crescita e a farmi stare meglio i semi della mia immensità sono già dentro di me queste affermazioni mi portano frutti su frutti sono un'ispirazione per gli altri sono un'ispirazione ho un successo incredibile è facile raggiungere i miei scopi l'universo è mio amico e mi aiuta a realizzare i miei sogni in questo momento sono esattamente dove voglio essere tutto quello che accade è perfetto accresco continuamente tutti gli aspetti della mia vita la mia esistenza continua a migliorare sempre di più sono resiliente e persistente ho la volontà e il desiderio di raggiungere livelli illimitati di successo posso e ottengo qualunque cosa io pensi merito il successo mi do al cento per cento e l'universo mi riempie di regali e di premi ricchezza successo e abbondanza sono normali per me sono sempre più felice in salute e in ricchezza la vita è un viaggio incredibilmente emozionante e bello la visione dentro di me sta creando il mondo intorno sono un contenitore illimitato di energia positiva ovunque io vado io creo amore gioia e pienezza il successo viene dalla mia mente le mie convinzioni determinano la mia realtà e io sono padrone delle mie convinzioni non c'è nulla al mondo che io non possa fare che io non possa fare sono una forza inarrestabile per un cambiamento positivo incessante io penso che amore e successo funzionino sempre ho il potere di creare la mia vita così come la desideri io posso spostare le montagne con la mente credo profondamente di poter ottenere qualsiasi cosa voglio ogni giorno ho sempre più successo senza sforzo il successo arriva a me la mia vita è piena di abbondanza e prosperità è così facile per me riuscire anche di fronte alle critiche più feroci io so quello che voglio e io lo realizzo posso motivarmi con lo schiocco delle dita così sono forte potente il mio destino è quello di essere grande anche oggi sto muovendo dei passi verso la mia realizzazione tutto quello che potrei desiderare o di cui ho bisogno è già là fuori in attesa di venire a me io oggi eccello io posso ottenere un qualsiasi stato d'animo facilmente e in un istante tornare al centro di me io sono il padrone dei miei pensieri io sono responsabile della mia vita i miei pensieri e le mie idee sono le piante del mio successo che è successo